Oh, ma che bello, un'altra giornata insieme ai nostri amici a casa. Siamo ancora qua, Un'altra sì. giornata a cucinare e non avete l'idea cosa c'è fuori. Fuori dallo studio hanno contato, credimi, È sempre cosa di ogni volta, 847 raga. pullman. Ma poi si inventa C'è numeri a fino caso. alla tangenziale, Tutto tutta pieno. piena, tutta piena. Figuratevi che hanno aperto, hanno tolto che i hanno vetri aperto? dei pullman davanti e le persone dell'ultimo camminando sono arrivate qua, sempre sui pullman, senza bisogno, è stata Vabbè, ragazzi, un'esperienza allucinante. non esagerare tu, è vero che abbiamo successo, però non c'è bisogno di esagerare così. La mia Desiree, che bella che insomma. E poi saluto la mia camera, saluto la camera di Desiree, non può mancare, perdona. Amica, Amica. amica. E poi c'è quella là sopra, Quella salutalo ormai. dell'artrosi cervicale, ma L'artrosi ultimo ma non cervicale. ultimo. Cosa? Ultimo ma non ultimo. Lo zio Gianni. Lo zio Gianni è un po' Gianni. annoiato oggi, eh? No, non è O che è no? annoiato, è che ti vorrebbe diversa, capito? E Però come mi pazienza, vorrebbe? lascia stare, non mi fare parlare. Vabbè. Allora, oggi una puntata, quando a te una cosa non ti conviene, o ti dice sì, ma sai, però è chi... E tu, per dire, mandi a quel paese in maniera elegante, e chi se ne... E chi se ne frega? Brava, e chi se ne frega? Chi se ne frega? E se ci aggiungi un'ola finale? E che Ola cos'è? La Spagna? No, ola, La chi ola. se ne frega? No, ragazzi. Dillo. Non lo dico, non lo dico. Non lo dico. Dillo! Dai! La fregola? Brava! Chi se ne fregola? Oggi parliamo della fregola. La fregola. Che è un tipico primo piatto sardo, cioè in Sardegna hanno belle cose, hanno la fregola, la carta musica, oppure chiamato pane carasau. Ah, sì, quello Presente? là, Sì, quella che è specie di cosa, buono, sì. buono. Esatto. Ve l'ha spiegato Quella cos'è il specie di pane cosa carasau? lì. Quella specie di cosa lì. Ed è... Ok. Parliamo della nostra fregola. La Dai. fregola non è altro che... Si potrebbe richiamare anche un piccolo couscous, sai? È couscous Perché più viene grosso, lavorato come però. il couscous grosso, solo che la differenza è che il couscous si cuoce a vapore, mentre questo si cuoce in forno e poi va bollito. Ok. Perché in forno viene essiccato. Un'altra procedura, un'altra procedura. Facciamo un primo piatto con la fregola fatto con un bel ragù di mare, di calamaro. Quindi calamaro è qua. Il calamaro, prendiamo un tagliere dove andremo a tagliare gli ingredienti per questa meravigliosa ricetta. Mi dai un poco di aglietta, Eccolo. ok? Facciamo così, lo abbiamo scricchiato completamente tutto, vedi? Abbiamo tolto la pellicina, così, non mi aiutare, lascia stare, non c'è bisogno. Ma no, ma là io poi lascio quella... Certo, lascia quella... La puzza nelle mani, La no? puzza nelle mani, però quando mangi non lo senti la puzza nelle mani, lo butti almeno quello. No, dai, lascia, lo prendo io. Non si può capire, ragazzi. Chi sta in cucina si preoccupa se si sporca le mani con l'aglio, si preoccupa se sporca le mani con l'aglio. Gliel'ho sporcato. Oh, Gliel'ho sporcato. Mettiamo un poco di olio e ci andiamo a preparare un fresco ragù di pesce con le fregole. E allora andiamo. E allora? Sai cosa useremo anziché usare i pomodori? I freschi, useremo i pomodori semisecchi. Semisecchi. Me li porgi? Che sono buonissimi. No, li mettiamo qui e lei... No, non li devo tagliuzzare. Ah, li devi tagliuzzare. Mi servono un poco tagliuzzati. Me li metti qui sul banco dato che hai preso con la pinza. Brava. Quanti ne ancora, vuoi? Ancora. Abbondare. Tanto questi pomodorini sono semisecchi e sono veramente buoni perché questi pomodorini conservano in sé la masticazione come se fosse un po' pomodoro fresco e il sapore come se fosse un po' pomodoro secco, come infatti è un semidry, è un semisecco proprio per Semisecco. questo. E ha un sapore meraviglioso, veramente da provare. Ecco, da provare, ma subito lei non Buono. perde tempo, da provare. buono. Non perde un minimo di tempo. Sono già aromatizzati. Un po' di pane ci voleva. Esatto. Non lo so, un bicchiere di vino lo vuoi? Se ce l'hai, sì. Ah, eppure, dai, che vogliamo dire, su. E andiamo a mettere questi in padella, così, guarda. Voilà. Quindi solo così, con olio e aglio. Olio e aglio per il momento. Poi
Prendiamo, prego, userò lo stesso tagliere, tanto i sapori si intrisicheranno, e userò questi calamari e li andiamo a fare così a tocchetti grossolani, così, mentre li continuo a cucinare. Vedi, sto facendo proprio dei tagli grossolani, ma andiamo a mettere i ciuffi che sono la parte buona del calamaro, così, così, guarda qua, ok. Fai un recap, Desi, di quello che stiamo facendo. Niente, quindi stiamo facendo questo ragù di mare, hai detto, Sì, giusto? di calamaro. Di calamare, di calamaro. Calamare, il ragù di calamare. Di calamaro. Vabbè, niente, fino adesso è facile, abbiamo messo un po' di olio con l'aglio. Abbiamo messo i pomodorini semi-dry. E adesso delle seppie, calamari questi sono. Dei calamari. Però a questo punto dobbiamo aumentare la fiamma. Guarda, e andiamo, così sentiamo questi profumi che arrivano, che vi giuro che sono meravigliosi, arrivano dei profumi incredible. Ecco qua, ecco, e diamo questa, sai che il calamaro non deve cucinare molto, no, perché sennò diventa chewing gum. Troppo gommoso? Sì, certo. Deve avere una cottura. Ci aiutiamo con una marisa, così, guarda. Guarda come si sta arricciando. Sì. Metti sale un po' o no? Sì, aspetta. Allora, il sale lo dobbiamo mettere dopo, sai perché? Perché? Perché il sale tendenzialmente fa uscire i liquidi e noi invece dobbiamo cercare di fare qualcosa che rimanga croccante. Ecco qua, senti come si fa? Sì. Senti, lì ci sono delle bottiglie, me ne metti un poco d'acqua? Guarda che meraviglia. Eccola. L'hai fatto un recap? L'ho già fatto, sì, sto aspettando di capire cosa fai dopo. L'ho fatto, l'ho appena fatto. Ti faccio vedere. La fregola noi l'abbiamo prebollita, perché non c'era bisogno giusto di farvi vedere come si bollisce la fregola, che si bollisce come si bollisce la pasta normale. Esatto. È giusto, per cui non c'è problema. Vedi? Sta prendendo, sta cambiando colore. Eccoci qua. Guarda, a te piace? Tu lo sai com'è la morte del calamaro? Com'è? Fuori dall'acqua. Ma di dove mi vengono? Sono un po' in imbarazzo, ragazzi. L'hai pensato che io potrei fare il comico, ma non lo faccio, sì. Capito? Veramente. Perché queste battute sono veramente incredibili. Guarda, questo ragù è molto invitante, io lo assaggerei. Ancora no. No, ancora no. Ma tu lo sai che io la battuta ce l'ho proprio nel sangue, sai? Lo so, ho visto. Quando è nato mio figlio Giuseppe, mi segui? Quando nacquette Giuseppe, l'ostetrica mi disse: complimenti signor Totino, è un bel maschione, pesa 4,3 kg. Ci sa, vabbè, lo lasci. Mi giuro che queste cose ci vado a nozze, ci vado a queste cose. Vabbè, allora. Lo zio Gianni le mie barzellette mi piacevano. Lo zio Gianni non mi sembra molto convinto, lo zio Gianni. Ora, a questo punto che abbiamo dato un po' di liquido, andiamo a mettere un po' di sale. Eccolo qua. Eccolo qua, lo zucchero gli stavo mettendo, perché mi cambiano i posti, capito? Un girettino di sale così, un girettino di pepe. Eccolo. Un girettino di pepe. E voilà, così, vai. E ora guarda che cosa vuoi che assaggio facciamo. per sapere come ti sale? No, tanto, che devo fare? Secondo me ne hai messo poco sale. Cioè, non fartene una porzione. Oh, sto cercando di mettere un po' tutto. Una porzione ne ho preso. E allora? Perfetto. Hai visto?
Così a questo punto mettiamo la nostra fregola o fregula, capito? Fregola o fregula. La mettiamo così, così. E ci conserviamo questa per l'altra preparazione. Sai capire? Sì. Dobbiamo a questo punto fare algamamare. Aspettare che si amalgami. Esatto. E questa che cos'è? È una besciamella non No, besciamella. questa è la bisca di gambero. Una bisque. Vogliamo dire come si fa la bisca di gambero? Sì. E ve la potete surgelare, conservare. Lo diciamo, la bisca si prendono i gamberi, quando li pulite togliete la testa, togliete gli occhi perché danno amaro. Gli occhi, va mi bene? raccomando, via. Fate un soffritto di SCC. Che sarebbe? Soffritto di SCC, vediamo se ci arriva. Sedano, carote e cipolla. Brava, però ha suggerito qualcuno. Qualcuno ha suggerito, è vero? Daniela, hai suggerito Assolutamente tu? no. Sì, no. Sedano, carota e cipolla, fai un soffritto e butti giù le teste. Le fai prendere bene. Senza olio, gli occhi. acqua. Olio. Sono amari gli acqua, occhi. Certo. Di prima bisogna E fare. dopodiché aggiungiamo un pochino di acqua perché mi serve per fare un altro tipo di reazione. Così. E andiamo ad aggiungere un generoso cucchiaio di bischi di Bisca. gambero che gli dà un sapore che tu non immagini. È Un cucchiaio, molto me lo dai? dolce perché non ci sono gli occhi, ricordiamo. Tieni. Che ridi. Con gli occhi invece com'è? Amara. Mettilo dov'era, mettilo dov'era. Ti facciamo dare una salita di temperatura. Prendo un piatto? Impiattiamo? Allora, prima di impiattare andiamo in pubblicità. Dai, andiamo in pubblicità. Consigli per i consigli e poi impiattiamo. E che consigli? Consigli per i consigli E e che poi impiattiamo. consigli? Consigli per i consigli e poi impiattiamo. E siamo tornati facendo che cosa? Mettiamo questa bella spumolata di prezzemolo così, Sì. andiamo nuovamente a dare una saltata, ok, e andiamo a impiattare. Andiamo a impiattare, E impiattiamo, pronti? sai dove? Mia Stella, impiattiamo qui, in questo piatto, così, guarda. Ma l'assaggio non lo puoi fare ora. Dai, fammelo fare ora. No. Perché questa è calda, poi dopo non. No. Secondo E poi me la si mangia scaldiamo. calda. Sì, ma che c'entra? Queste cose non vanno Scomponiamo un dette po' questa comunque. puntata. Non vanno no? dette queste cose. Ok. Non la vuoi scomporre Questa questa la puntata? portiamo via. E questo è il nostro primo piatto pronto. Quindi fregola E io con la- ragù di Fatto- calamari. Di calamari, un piccolo ragù fatto al vento di calamari e i pomodorini E semisecchi. pomodorini semisecchi. Quei bei pomodorini. Ora passiamo a un'altra ricetta sempre con le fregole. Sempre con la Che fregola. lo facciamo con salsiccia e friarielli. Mamma mia, che accoppiamento. Qui abbiamo la pentola, la facciamo partire. Stavolta diamo un profumo di cipolla. Così. Ok, mettiamo questo profumo di cipolla. Facciamo la cipolla così, la dobbiamo fare piccola. Così. Andiamo di coltello, vedi? Quindi cipolla piccola piccola. Sì. Mi dai dell'olio, Madonna? Certo. Ecco qui. Vado? Yes, of course. Vai. Esatto, ora che diamo questa nota di soffritto, andiamo a mettere La salsiccia. la salsiccia tolta dal budello, com'è? Come Esatto, si dici tu? privata Com'è? del suo- Privata del suo budello. del sta suo cosa che budello. fa, sì. La salsiccia privata del suo budello. Certo, bisogna essere sempre eleganti, siamo Abbiamo in TV privato la comunque. salsiccia del suo budello. Sì, elegante sei tu. Eleganti. Molto. Mi dai un wood spoon? Che vuoi? Che Un cos'è? cucchiaio di legno. Ah, eccolo. Ok.
Perfetto, ci asciughiamo di hand, così, e andiamo a battere questa salsiccia. Così. Spegni, perché si attacca così. Mi raccomando, fiamma alta, se avete un'induzione. Ma c'è fatto caso che questo piano di cottura non c'è bisogno che lo accendi con la fiamma, si accende da solo. Questo qua è induzione. Così. Ah, non si accende con la fiamma? No, non si accende con la fiamma. E stiamo facendo la reazione di Maillard. Brava. Cioè si sta cucinando in pratica. No, sta chiudendo. No, Maillard. Maillard sta chiudendo i pori. Maillard ha fatto un'invenzione pazzesca. Esattamente. Sta chiudendo i pori. Sì, esatto. Chiude i pori. A questo punto sai cosa Sale facciamo? ci vuole, no? Prendiamo questa che non già è altro bollita. che- sai cos'è questa? I friarelli. Brava, i friarielli. Prendiamo un altro per non sporcare il nostro banco poi di verde, così prendiamo questa quantità che ci basta e la andiamo a proprio tritare in questo modo, vedi? Così. Non deve essere invadente, deve dare quel suo sapore amarostico. Andiamo a... Puoi fare la saltata, dai, la sapevi fare, dai. Saltata tutta, evviva viva questa salsiccia! Ciao ragazzi, troppo brava. Vabbè, è giusto un po' di Io, salsiccia. credetemi, Ma un po', la regia mi ragazzi, potrebbe dire però- interrompiamo, Ma puliamo. no, era mi fatta piace così. apposta, era una saltata. Lei l'aveva previsto di Scenografica. saltarla lì per far vedere come riesce a posizionare Esatto, i in chicchi questo della modo. salsiccia in questo modo. A questo punto aggiungiamo la bella friarellata. Togliamo questo che ci fa spazio e aggiungiamo un pizzico di sale sul friariello. Eccolo. No, sulla salsiccia? No, la Perché? salsiccia già è salata, Gioia. Hai ragione. Dopo che abbiamo fatto questo, diamo un po' di sapore, quel sapore che ti chiama la cosa buona, che è una calata di pomodoro pelato. Così diamo questa, guarda, e basta. Fiamma bella sparata e via così. Questo lo possiamo togliere, questo lo poggiamo qui. Allora, la salsiccia, vuoi spiegare perché hai fatto mettere, se guardate attentamente, se la camera con l'altro si guarda, ha fatto Esatto, è un'installazione artistica. esatto. Perfetto. No, ma io vedevo più l'orsa minore, l'orsa No, maggiore, no, hai voluto no, richiamare queste orse così. Non è casuale, non è affatto casuale. No, no, scherzi. A questo punto io gradirei... Allora niente, è giunto un po' di un altro- pelati. sì, e gradirei un altro poco di olio, se ti è possibile. Te lo do, va bene, dai. Metto Così. qua? Sì. Va bene. Va benissimo. Stiamo facendo adesso amalgamare questi sapori meravigliosi. Vuoi che assaggio? Sempre per il sale? Va bene, noi anche se dico nulla prendo lo stesso, non è che... Poi che assaggio anche per il sale. Ecco. Com'è? Perfetta, brava. Perfetto, bravo. A questo punto aggiungiamo la fregola. Vai, ci sto. Mettiamo la fregola, così, una. No, lei mi guarda, io vorrei metterne Che devo meno. fare? Poi lei mi guarda e io la metto tutta. Ma mettila tutta, dai. E alla via così. Dobbiamo raggiungere così. A questo punto, siccome devo fare una certa cosa, aggiungiamo un Aggiungi un poco po' d'acqua? Sì, così. La vuoi più Ti faccio cremosa, vedere- la vuoi? No, ti faccio vedere perché metto l'acqua che mi fa da raccoglitore di sapori, capito? Sì?
Senti che profumo, Eh sì. lo profumo che senti. Ecco qua. Ora Ecco, andiamo, diamo un'altra colpetto così. Mi prendi un piatto uguale a uguale quello? a quello? Oh yes. Mettiamolo qua così. E mettiamo. Quindi doppia ricetta di fregola, una di mare e una di carne, diciamo Come così. infatti abbiamo intitolato la puntata come? Chi se ne fregola? Brava! Chi se ne frega? Ma che c'entra, scusa? La fregola, chi se ne frega? Ora io per l'assaggio noi facciamo sempre che diamo una pulita, ma c'è l'installazione. No, quella non si tocca. Mi sembra un peccato quello. Quella è un'installazione Spettatori, dovete artistica. accordarvi Senti, allora così. io inizierei da quello. Iniziamo dal mare che è più leggero, però no, così, che siamo, dai. Campagnoli, su, no. Prendiamo. Facciamo bene. L'installazione non la tocchiamo. Quella non si tocca, quella è un'installazione no. artistica. Ecco qua, guarda, diamo una giressa. Ti prendo. Sai, potevamo fare una cosa, però veniva e te lo facevo col coppapasta. capito? No, va bene così, Ma più va bene rustica. così, tu che bisogna hai un Ci piace coppapasta. così. Esatto. Io lo posso assaggiare. Lo posso assaggiare? Non puoi. Non lo posso assaggiare? Vabbè, una te la faccio però. Buonissimo, Una la faccio col coppapasta. buonissima, veramente. Mi lavo questo. Guarda. Tanto non è che c'è pericolo che lei si ferma di mangiare. Ma Questo pericolo non c'è. la fregola dove si trova? Al supermercato? Sì. Non tutti, C'è però. scritto proprio fregola. Sì, fregola. Ma poi se vedete ti riconosce. Dove c'è la pasta? Eh? No, meglio dove c'è l'olio per le macchine. Qua. Dove c'è la pasta? Dove lo vuoi trovare? Dove c'è l'olio per le macchine? Ecco qua. Io questi li Poi devo guarda questo pomodorino semisecco e fantastico. semisecco proprio. Dà il tocco di classe, vero? Aspetta un attimo. Lo spinge, lo spinge. Sì. E lo fa cadere. Gli dà quel carattere in più. Guarda, tutta se la mangiò. Era un assaggio, non era una cena. Posso toglierlo? Non so, vuoi cambiare cucchiaio che c'è sapore di pesce? No, sì, cambialo. Direi di sì. Mamma mia ragazzi, ma dove siamo qua? Che ristorante è? Che cos'è? Uno chef stellato? Lunato? Ma io... Lunato. Che cos'è qua? Io sono uno chef lunato, mi è piaciuto questo. Bella questa. È la chef bontà lunato. questa. Chef lunato, mi è piaciuto. Se io non capisco perché non posso assaggiare, ma io sono uno chef lunato. Lunato. Buono, Questo me lo porto a casa, te lo sto dicendo. perché io sono uno chef lunato. Ci vediamo alla prossima. Bravo. Chef lunato. Chef lunato, sì, Totino secondo me il lunato. è un grado in più di stellato. Sì, lunato. Fregola a ragù di mare. 300 g di fregola, 500 g di calamari, 100 g pomodori semi-dry semisecchi, uno spicchio d'aglio, prezzemolo a piacere, olio extravergine di oliva, sale e pepe quanto basta. Fregola con salsiccia e friarielli. 300 g di fregola, 300 g di salsiccia, 500 g di friarielli, 2 cucchiai di pelati, olio extravergine di oliva, sale e pepe quanto basta.